10 secondi 3 più tieni al muro 20 sinistra 2 meno 2 meno la sinistra 50 Attenzione Dosso sconnesso Stai a destra Poi destra 3 in fondo 50 destri sconnessi Destra 3 meno Per la sinistra 3 vai 150 destri Sacrifica accenno destro Sinistra 2 meno sconnessa sporca 2 meno sporca sconnessa Per destra vai Diventa 100 destri sconnessi E molta attenzione a fine rete bivio Sinistra scende 100 100 Sinistra 3 corta Per destra 4 meno Lunga scorri Scende 150 Molto sconnesso accenno sinistro Su destra 4 corta Su destra 4 corta Per rail sinistra 3 meno Rail 3 meno 100 Sinistri Chiude Sinistra 4 meno Chiude Sinistra 4 meno 100 Al rail a destra 2 2 tempi 2 2 tempi 20 Destra Sinistra 5 Su dosso vai 5 sul dosso vai 150 a vista Ritarda Bivio destro Ritardalo 200 Al blu Accenno sinistro Vai Ripeto accenno sinistro Vai 300 a vista E al blu Sacrifica Accenno destro In Sinistra 2 Stretta su ponte Ripeto al blu Sacrifica Accenno destro In Sinistra 2 Stretta su ponte 20 Sinistra 2 Sinistra vai Per sinistra 2 Sotto Su dosso 100 Destri Al blu Sinistra 3 Tieni 3 tieni Al blu Dosso Destra 4 Sporca vai No paura 200 a vista In fondo In fondo Destra 5 meno Su dosso Sbalza 20 Ancora addosso Merda Sinistra 3 meno Merda 3 meno Per destra 4 Molto sporca 4 molto sporca 100 Su dosso Per sinistra Destra e sinistra 5 lunghe 5 lunghe 50 E al cartello Stop Vivio destra Sale No Vivio destra Sale No Ventistai a sinistra Destra 2 Più vai Per sinistra Vai Sinistra vai 400 sinistri A vista Tutto pieno Fino a fine case E dopo l'ultima casa Sinistra 4 4 La sinistra 20 Al bianco Destra 4 Corta 50 Destra 3 più Sotto Scivola Sconnessa uscita 3 più Sotto Scivola Sconnessa uscita 150 Sotto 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 Stai a destra Al bianco Ritarda Sinistra 2 Più 2 più Ritarda La 50 Attenzione Merda Sacrifica Sinistra 4 Corta In destra 3 meno Gira 3 meno Gira Per a sinistra 2 Gira 2 Gira La sinistra 100 Destra 4 Tieni 4 Tieni Questa Per a sinistra 3 più Sporca 3 più Sporca 20 Destra 3 più Lunga Lunga E poi 10 All'albero Destra 3 meno Butta fuori 3 meno Butta fuori 50 Ritarda Poco Sinistra 4 Tieni Lunga Butta fuori Sudosso 50 Molta attenzione Merda Sacrifica Ceno destro Sudosso Sacrificalo Su Sinistra 2 meno Sotto Su 2 meno Sotto Per destra 2 meno Gira Tanto Sporca 2 meno Gira Tanto Sporca 50 Accenno Destro 20 Sinistra 5 Corta 10 Destra 2 più 5 corta 10 Destra 2 più Per Sinistra 3 Vai 3 vai La sinistra 30 Sinistra 4 meno 4 meno 100 A vista Alle fettucce Sinistra 5 Tieni Sudosso 5 Tieni 50 Sinistra 4 20 Sale Destra 4 più Tieni Sale Destra 4 più Tieni Fino Aldosso E poi Al bianco Sinistra Destra 2 Per Bivio Sinistro Sinistra Destra 2 Per Bivio Sinistro 50 Destra Destra 3 più Piena 300 Sinistri A vista Al bianco Destra 4 più Corta Al bianco 4 più Corta 50 50 Sinistra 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 5 meno Sporca Sotto 500 Sacrifica Destra 4 lunga In ritarda Inversione Sinistra Occhio interno Ritarda Inversione Sinistra Occhio interno 200 3 meglio Di prima Bene Così Dai Destra 4 più 2 tempi Vai 4 più 2 tempi Vai 50 Sinistra 5 Sconnesso 200 Sinistri Sconnessi E al palo Sinistra 4 lunga 4 lunga Al palo 100 A fine muro Destra 3 meno 3 meno Per sinistra Destra 3 più 3 più Queste 10 Sudosso Sinistra 4 meno Scorri 4 meno Scorri 50 Sinistra 3 più Apre 3 più Apre 20 Al blu Destra 4 butta fuori Al blu 4 butta fuori 200 Destri Sudosso E poi scende 100 Sinistri Attenzione Sacrifica Accendo Sporco Sinistro Per destra 5 meno Sporca Vai 5 meno Sporca Vai 50 Al blu Sinistra 4 corta 4 corta Al blu Per destra 4 più Lunga Sporca 4 più Lunga Sporca 50 Sinistri Sinistra 5 Per destra 4 lunga Sudosso Stai a sinistra Stai a sinistra Sudosso 4 lunga 20 20 20 al bianco Sinistra 3 meno Poi apre Al bianco 3 meno E poi apre 200 Destri Forse Sporco Sinistra 4 scorri Forse Sporco 4 scorri 20 Sporco anche qua Sinistra 5 200 Destri Bivio Destra Ai cartelli Stop Bivio Destra 150 Stai a sinistra Al blu Destra 3 meno 3 meno 20 Destra 4 No paura 50 E poi ricordati Sinistra 3 apri Per al blu Ritarda Bivio Sinistro Apri Per al blu Ritarda Bivio Sinistro 100 Diocan come scandola Sinistra 5 vai 150 A fine Alberi Molla E al pinco Destro Attenzione Sinistra 4 scende Al pinco 4 scende Per Destra 3 corta 20 Destra 3 più 20 E poi Attenzione Viscida Sinistra 2 meno 2 meno Viscida Poi apre 20 Destra 4 meno Tieni 4 meno Tieni E' tutta una merda Pezzo del ghiaccio E poi apre Per variante Destra Mamma mia Pezzo del prima Mi pare Sudosso Accenno Destro Sinistro Per Al cartello blu Bivio Destra scende Al cartello blu Bivio Destra scende 300 Destri Giù in fondo Al cartello Acqua Sinistra 3 corta Acqua 3 corta Per Destra 4 lunga Tieni 4 lunga Tieni 100 Ok Mamma mia 10 meglio di prima Porco Bivio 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 Bivio